Glorioso San Giuseppe, sublime protettore di tutti i lavoratori, modello di onestà e di laboriosità, intercedi presso il Signore affinché benedica il nostro lavoro e il lavoro delle persone a noi care e affinché tutti coloro che hanno un lavoro possano conservarlo adempiendolo onestamente. Abbi compassione di tutti i disoccupati e ottieni loro di trovare un lavoro dignitoso. Conforta coloro che hanno perduto il lavoro, affinché non cadano nello scoraggiamento e nella disperazione. Voglia l'Onnipotente che un giorno possiamo ringraziarti con tutto il cuore nel regno dei cieli. Così sia.